La felicità, cercatela, tutti i giorni, continuamente. Chiunque si metta in cerca della felicità ora, in questo momento stesso, perché lì ce l'avete, ce l'abbiamo, perché l'hanno data a tutti noi, ce l'hanno data in dono quando eravamo piccoli, ce l'hanno data in regalo, in dote, ed era un regalo così bello che l'abbiamo nascosto. La felicità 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 La felicità